Mi piaceva moltissimo parlare con i musicisti che magari accennavano canzoni d'amore, canzonette popolari d'amore tra un ciac e l'altro. Mi ricordo quando siamo andati nella camera d'albergo dove insieme a Pino Daniele stava ascoltando la prima registrazione di quella che è diventata poi la canzone guida, gli pensavo fosse amore invece era un calesse, tu dimmi quando quando. Mi ricordo ascoltava in cuffia insieme a Pino Daniele, mi diceva Anna che cosa ti perdi, questa canzone è meravigliosa, me la faceva ascoltare. Ricordo l'entusiasmo che aveva nel veder nascere un progetto che amava e in cui credeva. Senti, sento io. Senti, sento io. No, non cagliamo, è troppo bello. Ma guarda, è una cosa... Mi ci piace per voi. Fare proprio tu. Questa è una cosa stile Pino Daniele. Ma questo è bello però. Questa è già proprio un sapore del film. Tu dimmi quando, quando, dove sono i tuoi occhi e la tua bocca, forse in Africa che importa. Tu dimmi quando, quando, dove sono le tue mani e il tuo naso, verso un giorno disperato. Ma io ho sete, ho sete ancora. E vivrò, sì, vivrò, tutto il giorno per vederti imballare. Fra i ricordi di una vita normale, il paradiso che forse esiste. Chi vuole un figlio non esiste. Per vederti andare via. In fin di conto, la parità è che? Invece di ballare. Non mi ricordi. Allora, per vederti. Allora, se mi frò, tutto il tempo per vederti, per vederti andare via. fra i ricordi di una vita normale il paradiso che forse esiste chi vuole un figlio non esiste è bella sai come fu ancora? ah si abbiamo ancora faccio un accenno allora guardare lo testo tu stai insieme a Nati ed guardai il primo tempo all'occhio si è innamorato già potremmi il mio cuore a me io sai come fu ancora? a me quando si è innamorato che soddisfazione che cosa è che quando viene da profilesi la soddisfazione davi